Non la guido eh, ma comunque vi consiglierei di spostarvi Non la guido eh, però spostatevi E' una giornata di samba però Sì, però è uno Non c'erano Non c'erano Ci sono però gli italiani belle e c'è ancora la radio Come toglierai il posto? Uno, uno Chiorina si tolga Max, attento eh, ci vogliamo troppo bene Questa ora non abbiamo l'assicurazione su questa macchina Qui è partito a tiro Qui è partito a tiro Qui è partito a tiro Un altro posto?